Hai ucciso un civile, Tony? No, no, gli è andato di culo che l'ho solo ferito Sta arrivando Ok Mi è andato bene Oh, ancora in progress, quanto a cazzo lungo Apri, apri una porta Apri la, contatti, contatti, contatti Uno a terra E due a terra Guarda a sinistra Destra libera No, cazzo Sinistra porta Eh sì, guarda a sinistra